E buongiorno a tutti amici di Matto Scacco, oggi partita formidabile. Abbiamo due geni della scacchiera, Boris Gelfand con il bianco e con il nero Alexander Morozovic, giocatore che avete visto tante volte su questo canale e oggi lo andiamo a raccontare da un punto di vista del suo aspetto. Lui è stato considerato uno dei più grandi giocatori creativi di sempre, a tutt'oggi è ancora uno dei top giocatori al mondo ed è conosciuto proprio per questa sua creatività nel fare linee e varianti di apertura stranissime e in questa partita andremo a vedere una linea che veramente ti lascerà a bocca aperta e c'è da dire una cosa, sicuramente un grande giocatore creativo, ma c'è da dire che la creatività in apertura in realtà è il frutto di tante ore di studio seduto alla scacchiera con partite amichevoli, analisi con l'aiuto dei computer, database a portata di mano. Quindi sicuramente nulla a togliere a questo grande giocatore, un grande creativo, ma la creatività in apertura ovviamente fa parte di una grande preparazione casalinga. Quindi l'idea di Morozovic era quello di cercare innovazione nel repertorio, cercare delle linee minori che magari il motore dà un vantaggio subito netto al bianco, ma che però il bianco gioca fuori dalle proprie conoscenze, gioca fuori dalle proprie linee teoriche e quindi si ritrova in un paesaggio nuovo. Ricordiamoci che Morozovic per un certo periodo è stato il secondo, il numero 2 al mondo, quindi stiamo parlando di un grande genio. Boris Gelfand magari non ha questo stile di gioco così creativo, ma comunque un grandissimo scacchista e un grandissimo didatta. Ora basta chiacchiere, andiamo a parlare. Di 4 apre Gelfand, di 5, C4, C6, se è una difesa slava, cavallo C3, cavallo F6, cavallo F3 e a questo punto uno si potrebbe immaginare una G6, una E6, mosse di questo tipo, ma arriva subito la sorpresina. A6. Questa mossa è interessante. Ora è vero che se parliamo della semislava, la spinta a 6 il nero prima o poi la farà, quindi la potremmo vedere come un'anticipazione, ma questa mossa ha i suoi perché. Ora, diciamo che molti qui vorrebbero magari sviluppare l'alfiere in F5, no? Poiché l'idea è quello di spingere il pedone a 6 e sempre, diciamo, buona norma tirare fuori l'alfiere prima di chiuderlo e trincerarlo all'interno dei propri pedoni. Noi sappiamo che quando il nero fa mosse di questo tipo, cioè il pedone B7 è molto debole, quindi questa mossa è punibile con donna B3. Tuttavia, donna B3 subito non fa troppa paura al nero, poiché il nero dispone della mossa donna B6 e la teoria ha confermato che questa successione di mosse non porta un grande vantaggio al bianco. Ma come è andata in partita con pedone a 6, quando un giorno il nero andrà a giocare alfiere F5, dopo donna B3 il nero non potrà più rispondere con donna B6, poiché la donna B6 non è più sostenuta dal pedone A. Quindi a maggior ragione questa linea bisogna conoscerla bene. Andiamo avanti. A4 decide di giocare il bianco. L'idea è probabilmente quello di impadronirsi subito delle case scure. Forse interessante era anche subito una spinta in C5, ma qui il bianco vuole giocare per C5, creando subito un buco sulla casa B6 che poi potrà essere sfruttata piazzandoci un cavallo o altri pezzi. Alfiere F5, eccolo il piano di Morozovic, come dicevamo, di tirare fuori l'alfiere prima di spingere in E6, ma come dicevamo prima adesso arriva donna B3, poiché il nero non può più giocare donna B6, perderebbe una donna secca e ora c'è l'attacco su B7. Come si difende? Donna C7, il problema è che donna C7 permette questo tipo di catture. Ti ricordo che su questo pedone centrale in D5 ci sono tre attaccanti, c'è la regina in B3, il cavallo in C3 e il pedone in C4 e quindi se il nero toglie la donna da questa colonna D ovviamente toglie un difensore e quindi si difende con torre in A7. Siamo alla sesta mossa del nero e il nero prima di muovere il pedone in E, che è uno dei pedoni centrali che andrebbe mosso il prima possibile, muove la torre di una casella non verso l'ottava traversa, ma in avanti. Penso che sia una cosa che più unica che rara.
Ovviamente questa linea faceva parte di una sua preparazione. Ricordiamoci che Morozevich poi sempre nello stesso anno vinse una partita da torneo contro Anand, che è stato campione del mondo, con questa linea. Quindi ho detto tutto. A 5 gioca il bianco, che ovviamente inizia ad andare alla cieca. Qui Morozevich giocava in premuva, giocava tutto velocemente perché faceva parte della sua preparazione. Qui Gelfand si ritrova a brancolare nel buio. Gioca a 5 con l'idea di giocare donna B6 attaccando la torre e ovviamente chiedendo un cambio di donne. Dopo il cambio di donne il pedone andrà in B6, guadagnerà il tempo sulla torre che si dovrà ritirare e a quel punto immagina insieme a me, aspetta che tolgo un po' di freccettine, immagina insieme a me il pedone che è andato in B6, arriva la spinta in C5, ci sarà una catena pedonale probabilmente così lunga tutti i pedoni su casa scura. Arriva ai 6 e arriva donna B6 del bianco. Come dicevamo, qui arriva il cambio di donne. Cambio di donne, pedone, la torre sotto attacco si ritira e arriva la spinta del pedone in C5. Ora, la situazione è interessante. È interessante perché si gioca senza donne, non ci sono colonne aperte, è tutto chiuso, quindi le torri faranno fatica ad attivarsi, probabilmente sarà un gioco tutto di pedoni e pezzi leggeri. È probabile, è molto probabile che il nero potrà fare in futuro dei sacrifici, non so, donna B, cavallo B7, sacrifici su C5, di dare due pezzi per due pedoni, poi magari cade anche il terzo e quindi a quel punto, dopo aver sacrificato due pezzi per distruggere un po' di catena pedonale, può essere che il nero si ritrovi con una valanga di pedoni sguinzagliati ad andare in attacco. Ci sono tante possibilità. Quello che è certo è che il nero ha scelto una linea così particolare, così strana, che deve comunque utilizzare un gioco attivo, non può ora giocare in maniera conservativa. Quindi il bianco si aspetta qualsiasi cosa, anche sacrifici, come dicevamo, sulla struttura pedonale. E cavallo BD7, oltre a essere l'unica casa di sviluppo per questo cavallo, ovviamente ci sono sicuramente dei temi di sacrificio su C5, magari non nell'immediato, ma nel futuro. Ora tocca al bianco e il bianco deve arroccare. E tu mi dirai, si può giocare a 3. Il problema di A3 è che lascia l'alfiere all'interno della propria struttura di pedoni. Quindi la mossa probabilmente consigliabile è subito alfiere in F4, che è la prima mossa consigliata dal motore. Quindi cerca di non chiuderti dentro l'alfiere, ma in partita invece viene giocata subito E3. Errore grave, diciamo, non è. Diciamo che questo alfiere sarebbe stato meglio fuori, ma l'idea del bianco è una. Qui qual è un piano di gioco per il bianco? Prova a cercarmi un piano di gioco per il bianco. Ti lascio qualche secondo per pensarci e poi vediamo se lo hai azzeccato. Ok, lo hai trovato? Diciamo che quando noi parliamo di piani di gioco significa individuiamo una debolezza nello schieramento avversario e lo andiamo ad attaccare, o almeno andiamo a fare un po' di pressione. Inoltre, ricordiamoci sempre che la nostra struttura di pedoni indica il lato della scacchiera dove dobbiamo arroccare, quindi sicuramente il bianco deve arroccare ad ovest. E uno dei piani di giochi ora per il bianco è quello di spostare il cavallo in D2, di spostarlo in B3, di manovrarlo fino in A5 per creare pressione sul pedone in B7, che è il pedone più arretrato dello schieramento del nero, è fissato, non si può muovere e quindi sicuramente creerà dei problemi, anche perché significa che il nero dovrà tenere una torre alla difesa di quel pedone. Quindi questo è il piano di gioco del bianco e quindi diciamo un alfiere F4 poi E3 avrebbe ritardato questo piano, invece con E3 subito il bianco può continuare a fare questo piano. Perché E3 era necessaria? Perché nel momento in cui il cavallo lascerà la casella F3, il pedone D4 era debole se non spinge 3, no? Quindi onde evitare brutte cose, brutte sorprese e soprattutto reazioni al centro, la spinta del pedone 3 è fondamentale per consolidare la catena e poi il cavallo se ne può andare via. Arriva alfiere 7, cavallo in E2 per arroccare,
a rocco corto, e ora una mossa così naturale come a rocco corto non funzionerebbe. In partita è stata giocata subito cavallo di 2 per fare questa manovra. Perché un semplice arrocco corto non funzionava? Perché dopo arrocco corto arriva alfiere G4 che inibisce cavallo di 2, non è che non si può fare, lo inibisce, e ti faccio vedere anche come. Cosa succede se ora il bianco fa cavallo di 2? Anzi, ti lascio qualche secondo a te per ragionarci, perché credo che sia sempre più interessante ragionare attivamente che guardare una partita così sul telefono o al computer. Ok, siamo d'accordo, no, che il cavallo se ne va, siamo d'accordo che c'è la cattura, ma ora cosa succede? Ok, avrai notato che magari qui il cavallo in E2 non è ben posizionato e possono arrivare i famosi sacrifici su C5. Sacrificio. E ora probabilmente, molto probabilmente cadrà anche quel pedone. Quindi diciamo pezzo per 3 pedoni, e qui a questo punto il nero dopo aver catturato anche il pedone B6, non avrebbe più la debolezza in B7, inizierebbe a salire su con tutti questi pedoni e poi la situazione potrebbe diventare ingestibile per il bianco. Motivo per cui dicevamo, prima di giocare a rocco corto che permetterebbe alfiere G4, subito cavallo di 2. Guarda come bisogna stare molto attenti a tutti questi piccoli dettagli. D'altronde sono grandi maestri e loro le vedono queste mosse a differenza nostra. Pedone in E5. Ovviamente il nero deve cercare di reagire al centro. Il computer suggeriva un'altra mossa interessante, ma anche un po' da computer, che è la spinta del pedone in A5. Tu dici, ma come? Spingi il pedone in A5, se con cavallo B3 perdi un pedone? Sì, ma la continuazione è alfiere C2, minacciando il cavallo che se ne deve andare, quindi prendo il pedone. Ti ricordo che ora il cavallo è inchiodato perché dietro c'è la torre, e seguiva sacrificio su B6, pedone per, e dopo alfiere B4 ci riprendiamo il pezzo, ci riprendiamo il cavallo che è sotto attacco, e abbiamo anche un'ottima struttura, e prima o poi prenderemo anche il pedone in B6. Quindi purtroppo questa variante non funzionava, quindi sul cavallo D2 E5, anche A5 era interessante, ma magari un po' più difficile da vedere. E ora arrocco corto, torre in F va in E8 e cavallo in B3. Perché subito cavallo in B3 e non per esempio una spinta come B4, che poteva essere una buona spinta di rottura in futuro? Perché sulla spinta in B4 anche qui ci sono dei giochini, li riesci a vedere? Ci sarebbe cattura cattura, attenzione che ci sono attacchi di scoperta, e ora ancora una volta il bianco doveva fare i calcoli con i sacrifici sulla struttura pedonale. Dopo cavallo per B6, cattura, cioè alfiere per B4 con attacco sul cavallo, e che è il difensore dell'alfiere in E2, e qui cadrebbe un pezzo. Incredibile quante ce ne sono. Quindi per questa ragione viene giocato dopo arrocco, torre in F8, non viene giocata la spinta B4 ma cavallo B3. Il bianco d'altronde è coerente col suo piano, ossia quello di portare il cavallo in A5. A questo punto, dopo cavallo B3, viene giocata alfiere in F8. Alfiere F8, anche questa coerente, lascia la colonna alla torre, e qui c'è sempre una leggera pressione su questo alfiere. Alfiere D2 giocata in partita, alfiere C2 attaccando questo cavallo, che in realtà gli fa un favore perché tanto questo cavallo sarebbe andato in A5. Cattura, cattura, attenzione sempre a questa pressione, il cavallo non se ne può andare perché è il difensore di quell'alfiere. E ora, signore e signori, cavallo per C5. Abbiamo analizzato in tutte queste varianti, che non sono poi avvenute in partita, i sacrifici dei cavalli sui pedoni B6, sul pedone C5, finalmente arriva il sacrificio. E dopo questa mossa arriva D4. Come dicevamo, c'era pressione su quell'alfiere in E2, il cavallo in C3 è difensore di quell'alfiere, sembra che adesso
il nero perda un pezzo. In realtà ha già perso un pezzo perché lo ha sacrificato, ma adesso se non altro sembra che lo recuperi con gli interessi. Tuttavia, in questa posizione il bianco Boris Gelfand era ancora fiducioso. Perché? Perché tutto questo casino che è riuscito a creare Morozevich in realtà non ha risolto un problema. Ora arriva alfiere F3 e si restituisce il pezzo. In partita va proprio così. Cattura, cattura. Dicevamo, tutto questo casino non ha tolto la debolezza del pedone B7. Cioè sarebbe stato interessante, e non chiedetemi come, riuscire a fare un casino, ma almeno poi alla fine di questo casino il nero non avrebbe più la debolezza sul pedone B7. Perché la debolezza sul pedone B7 è così importante? Perché se cade il pedone B7 c'è il pedone B6 del bianco che ha 2 caselle dalla promozione. E lì c'è una regina che sta chiamando. Tra l'altro, ora evidenziate con le frecce ci sono le varie minacce. C'è la minaccia sul pedone B7, c'è la minaccia di cattura sul cavallo in F6 con doppiatura di pedoni e poi c'è ovviamente la minaccia di cattura sul pedone in C5. Ora, mossa al nero che decide di giocare cavallo in E4, sottraendo il cavallo dalle minacce. Qui c'erano, secondo me, 2 possibilità da considerare e adesso andiamo a fare. Che cosa succedeva su alfiere C5 e che cosa succedeva se il nero cercava di tenere il pedone? Per esempio, su alfiere per C5, che sembra interessante, no? Qui ovviamente il bianco intanto iniziava a prendersi questo cavallo distruggendo la struttura pedonale dell'arrocco, ma c'era poi torre in F va in C1 e qui si perde un pezzo, quindi non era il caso di catturare quel pedone. E su torre in B8, una mossa purtroppo passiva, intanto arriva sempre il cambio dell'alfiere sul cavallo e poi, amico mio, la tattica arriva sempre in aiuto. Cavallo per B7 e ovviamente dopo la cattura c'era il doppio di torre. Quindi purtroppo, ahimè, la mossa che viene giocata in partita è la migliore, ossia cavallo in E4. Si minaccia quell'alfiere che ovviamente è tenuto, ma il bianco ha tutto l'interesse di tenere quell'alfiere, un alfiere che dà noia e che controlla la casa di promozione del futuro pedone B6, quindi è molto più importante l'alfiere camposcuro che l'alfiere campochiaro che invece va a sbattere contro i pedoni. Torre in F va in C1, viene giocata in questa posizione e ora, attenzione, alfiere di 3. Cavallo per B7, torre in A va in B8, alfiere per E4, no, torre per E4, stavo andando con l'alfiere, torre per E4 e ora torre di 1 minacciando questo alfiere. L'alfiere va in E2 e a questo punto torre in settima traversa. Qui la posizione del nero è praticamente finita, ci sono possibilità di cattura su torre A6, breve le torri andranno entrambe sulla settima traversa e faranno l'attacco orizzontale. Ricordiamoci come il maestro Fide Nicolò Napoli chiama queste torri raddoppiate in settima traversa, le chiamano le torri gorilla poiché fanno veramente tantissimi danni. Arriva alfiere G4 per cercare di riposizionare questo alfiere guadagnando un tempo sulla torre, torre C7, ora questa torre attacca sia il pedone C6 che ovviamente inizia a fare pressione su questo pedone F7 che sarà a breve protagonista dell'azione. Torre C4, ci sono un po' di attacchini, ma dopo torre per A6, H5, qui il nero si crea una via di fuga, forse non era la mossa migliore in questa situazione, torre A7 e sono arrivate le torri gorilla. Ora l'unico pezzo che intralcia questo attacco è il cavallo, ma presto il cavallo se ne andrà, per esempio potrà andare in D6 o in A5 dove attaccherà sia il pedone che la torre e saranno guai. Alfiere per E6 tenendo quel pedone, torre per C6. Qui il bianco ha troppi pedoni in più, ha i pezzi meglio coordinati, probabilmente Morozevich doveva abbandonare ma aveva ancora qualche speranza. Alfiere in D5. Tuttavia dopo la semplice torre C7 il cavallo è protetto 2 volte. Torre in E8 e attenzione che ci sono minacce di matto. Ovviamente non c'è il matto immediato poiché questa casa è tenuta dall'alfiere, però quando il re bianco è lì
tappato, che non ha via di fuga, ci sono minacce di matto e il bianco gioca H3. Se il bianco avesse giocato una mossa qualsiasi, come cavallo di 6, con magari doppio sulle torri, che cosa sarebbe potuto accadere? Ti lascio qualche secondo per pensarci. Ovviamente il nero avrebbe avuto la possibilità di giocare torre per C3, andando quasi a pareggiare il gioco. Ora, se catturi questa torre, ti prendi veramente il matto, e se non catturi la torre, devi crearti ora una via di fuga per evitare il matto. Quindi la situazione è veramente interessante. Ovviamente in partita viene giocata prima la prudente H3. Arriva torre F4 da parte di Morozevich. Cavallo di 6, adesso sembra che questo pedone possa essere pian piano supportato verso la promozione. Torre 2, Morozevich cerca di spararsi le ultime cartucce. Attacca su F2, ovviamente a breve arriveranno anche gli attacchi su E2. F3, una mossa magari non bellissima da vedere, ma solida che sicuramente tiene tutto. Ora, ultimi fuochi d'artificio perché il nero deve giocarsi il tutto per tutto perché arriva la promozione del pedone. Torre per G2 e dopo la cattura arriva torre F3. Ovviamente ora ci sono scacchi di scoperta, ma questi scacchi di scoperta in realtà non portano granché. Dopo re G1 il re si sottrae da eventuali scacchi di scoperta e finalmente Morozevich, il grande giocatore creativo, abbandona dopo aver perso contro Gelfand, un giocatore che magari non era così preparato su queste linee minori, su queste sorprese, ma che ha giocato in maniera molto precisa e in maniera molto coerente. Aveva un piano dall'inizio che era quello di fare pressione sul pedone B7 ed è riuscito a far cadere il pedone B7. Bene, spero che questa partita vi sia piaciuta e sono partite dalle quali possiamo imparare veramente tanto, oltre che magari rubare qualche linea strana d'apertura come ha fatto ora il nero. Bene, spero appunto che ti sia piaciuta. Seguici sui vari social, su Facebook, su Instagram, siamo molto attivi, su TikTok, se non ci conosci vieni su TikTok e ovviamente trovi anche i nostri manuali di scacchi su Amazon e i nostri videocorsi all'interno della Matto Scacco Academy. Io ti ringrazio per la visione, ci vediamo presto, ciao!